mi piace la musica dance che pure un alieno la impara e mi piace mi piace mi piace che non mi sento più giù più giù mi piace perché sta di te di quando ballavi per strada e mi piace mi piace mi piace anche se non ci sei più sei più ultimamente dormo sempre anche se non sogno senza live con il pile sul divano e dormi troppo poi ti svegli morto sono d'accordo quindi dove andiamo a E voi? Non venite? Grazie per la visione!